Ehi, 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 aspetta, aspetta, aspetta ragazzina, aspetta, senti, mi serve il tuo volopattino L'ho avuto! Eccolo! È un volopattino! Catatemi! Grittetemi! E' il nostro! Eppure mi ricorda qualcosa tutto questo. Ehi McFly, indecine! Quelle tavole non ballo nell'acqua! A meno che non abbia un motore! C'è un'amica! Accordatevi! Ratti a... Oh, merda! Pedocchi!